Ben ritrovati dalla redazione. L'alzabandiera di domenica in Piazza dell'Unità d'Italia è stato un momento memorabile. Trieste con la Vespucci segna il punto di raccordo tra la fine del tour intercontinentale della nave più bella del mondo e l'inizio del suo giro nel Mediterraneo in una scenografia e in un'atmosfera incomparabili. Lo ha affermato l'assessore regionale alla difesa dell'ambiente, energia e sviluppo sostenibile Fabio Scoccimarro a margine dell'alzabandiera che ha dato inizio alla giornata di ieri incentrata sul Giro d'Italia a vela con l'esibizione della banda della Marina Militare e la fanfara dei Carabinieri dei Bersaglieri. Le prospettive e le criticità del comparto apistico sono state al centro di un convegno organizzato nell'ambito della manifestazione Orto Giardino 2025 dell'Associazione Apicoltori Pordenone FVG APS in collaborazione con la Federazione Apicoltori Italiani e l'Osservatorio Nazionale Miele. All'incontro ha partecipato l'assessore alle ricerche agroalimentari insieme a esperti del settore e docenti delle università di Udine e Pisa. Nel corso dell'evento è stato evidenziato come il settore apistico sia regolato dalle stesse normative dell'agricoltura con vincoli che ne condizionano il sostegno economico, in particolare a livello europeo. Le restrizioni sui contributi per alveare legate a una visione produttiva del settore pongono limiti alle possibilità di intervento, rendendo necessario un confronto più ampio per individuare soluzioni efficaci e strutturali. Associazioni e professionisti non svolgono solo le attività in cui dare conto, ma un'opera più grande. Un esempio importante di cosa significa garantire una vita migliore a una persona colpita da una patologia oncologica, aiutandola ad affrontare la complessità con una rete multidisciplinare con competenze in collegamento tra di loro, perché non c'è un confine tra dove finisce una tipologia di risposta e ne inizia un'altra. Lo ha sottolineato l'assessore regionale alla salute politiche e sociali Riccardo Riccardi al terzo intervento oltre la terapia oncologica, come gestire i cambiamenti del corpo, organizzato nell'Auditorium Comelli, sede della regione a Udine. Sport e basket, più forte delle assenze e soprattutto più forte di una Nutri Ballet che ha deluso le attese, sciupando un'occasione unica per rimettersi in corsa per i playoff. Trieste vince e convince, brava a gestire con personalità un match che ha sempre avuto nelle mani, senza Ross, senza Valentine, ma con un gruppo di uomini che ancora una volta hanno mostrato di saper gettare il cuore oltre l'ostacolo per superare le difficoltà. La Pallacanestro Trieste ha letteralmente dominato il derby. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata: cielo sereno su tutta la regione, bora moderata sulla fascia orientale con raffiche che non si esclude possano essere sostenute sulla zona di Trieste, marcata escursione termica, possibili locali gelate notturne in pianura, zero termico fino a 2200 metri circa in serata. Temperature minime in pianura fra 0 e 3, sulla costa fra 5 e 6 gradi, massime in pianura fra 14 e 17, sulla costa fra 13 e 15 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA e FVG. Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione. Grazie per averci seguito. A più tardi.